Vai, il capretto c'ho quella che mi dà Non so bene cosa sia Eh, lo potrei fare Eh, sì, che trova il pastore Ehi, è il mio capretto Spaceball Omogeneizzuno Si vola Si vola Adottiamo un bambino Ma a distanza? A distanza? No, no Teniamo in studio No, io vorrei mettere incinta qualcuna Guarda che se io avessi un figlio piccolo Farei il bambino Aspetta, fammi vedere se sul riduttore No, io il riduttore lo uso È bellissimo il riduttore Andiamo? No, fatemi andare avanti Ma che parezza? Sto guardando un celare Sto rompendo Sto freddia Freddia Nick, fai le foto Nick Fai le foto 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 Gli hai preso l'orecchio pieno Mi è venuto in mente quando Nelson aveva una secca in testa Che strabella questa cosa Ah l'orecchio Scusami basta è così Stacca Sto capendo più un cazzo Facciamola già insieme Dai fate una faccia tipo Dimmi si mangia No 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 Vabbè no Vabbè Dipende come lo consigli L'oggetto proprio No Mi cade Mi sta cadendo indietro Non lo so sento che mi cade indietro Sì sì è il cappellino che sguilla indietro Ok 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 È un'impressione allora Non far mai più quei movimenti che hai fatto Scusami Guarda che figata Mi metti gli occhiali Dove sono? Aiuto Lì Aspetta No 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 fermo fermo Dove li metti? Dove li metto? Dimmi ti da Ce le ho le mani ragazzi Ah è vero Mi sto tirando i capelli di brutto Resisti No resisti Resisti Non sta Vai così Così è per fazza No Sa pure lo scotch Dov'è? Vai Vai Ma cosa? Non creare false speranze Eeeh Ma è possibile Ma rega Ma è possibile Dai Come rega? No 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 Alciò su per il culo Dov'è rega? Che cosa? Lo scotch Ma ce l'ha preso? Ma rega Lo ho preso io Prima hai detto lo scotch E sei andato a prenderlo No Ma prima l'hai fatto Non è vero Ma come no? No Hai detto dov'è lo scotch E sei andato a prenderlo Ma non è vero Non ero io E la scotch E tu? No Ma è lo stesso che fotti i coltelli E stronzi Merda i miei coltelli Ragazzi ne ho uno in tutta la casa Ma è possibile che so spartiti dei coltelli? Non lo so Chi è che frega i coltelli? Guarda che dite stanzi Ma chi ha presi Dexter? Dexter esatto E la taglia è scossa Non so ragazzi Porca troia Guarda i coltelli Eh? Il taglio di Nelson Che cazzo è? Ma non è possibile scusa Dai ma rega Ma non è possibile Cazzo Ma siamo dei legi Quindi per me l'hai fatto Cosa è in tasca Un bagno di là Dove avete preso gli oggetti Trovato? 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 No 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 Non fare quello che stai per fare Tu dico avanti Te lo taglio Concludi il video mettendo il casco Arrivano i soccorsi Concludiamo il video di una scena Di uno al cesso col casco che urla Mentre cavi Arrivano i soccorsi E scotch di carta Oggi disegniamo Se lo spaccavi Io ho chiuso subito il video Se lo spaccavi Quanta paura ha un video Dai il video è bellissimo No è tutto carente Riverenze Aspetta Non si fa così Ma come hai fatto a vederlo da lì? È da lì Ah Guardi Tu si Mi f***o Mi f***o Porca troia Ma dai non si può fare Ma dai Ma dai recadeggiamo